Nostro signore del sangue che corre nel buio delle vene Reggi il mio braccio sul volante Regola la forza dei miei piedi su acceleratore e freno Proteggimi E fa che niente mi accada La mia sorella Non puoi tornare qua dopo dieci anni e dire che questa è casa tua Ma c'è proprio il diritto anch'io di aver qualcosa da perdita ad un padre Mio fratello è un ex pilota Valerino, mochetta è successo Ma cosa è successo a te, oh? Poi che cazzo sei io Quanti sono? 200.000 Se non vinco il campionato lui si prende questa casa Casa mia, perdiamo, casa mia Ma vedo come a Luna Park Cos'è sto collo? Sto qua è il collo di un colibri Mi alleni tu Allena Sinistra Destra e poi apri Quarta e quinta Vacca Boy e c'ho tutto qua Dove andiamo? Dove andiamo? Cosa facciamo? Perché Vacca Boy e Kumaro Di un barattolo a quella testa Vola Collegare i soldi non mi ritai Tu sai che cosa è Daniel Reiss? Una roba clandestina nuova Ma strano sono morti in duo Io ho bisogno di un pilota bravo e disposto a rischiare Scusa? Portati, io non guido Perché fai così? Ti ho spaccato la moto a te Scendi Ruba, droga, ti ammazza, ti spara, ti non me ne frega un cazzo Però noi due ci lascia in pace Andiamo via Guardi, io vi sto insegnando a campare Donnarella Pezza di merda Tu distruggi sempre tutto, Loris Ti serve ancora quel pilota per l'Italian Race? Me lo ripeti sempre Guarda che quella è una gara da malati Da disperati Non affrontare ogni curva come se fosse l'ultima Perché dietro ce ne sarà sempre un'altra Guarda che i disperati veri sia rimasti in pochi Guarda che i disperati veri sia rimasti in pochi Guarda che i disperati veri sia rimasti in pochi Guarda che i disperati veri sia rimasti in pochi Guarda che i disperati veri sia rimasti in pochi Guarda che i disperati veri sia rimasti in pochi Guarda che i disperati veri sia rimasti in pochi Guarda che i disperati veri sia rimasti in pochi Guarda che i disperati veri sia rimasti in pochi